Occhi di lince, ciao, mi chiamo Edo Tomaz, sono insegnante di yoga da più di 15 anni e utilizzo i concetti della neurologia funzionale per migliorare la pratica di yoga. Andiamo alla pratica. Allora, questa posizione, ovviamente con tutte queste attrezzature, se tu per caso non ce li hai, la cintura può essere esattamente cinghia, che è quello dello yoga, con la fibbia, eccetera. Si può anche fare con una cravatta, con una cintura qualsiasi. Il mattoncino può essere esattamente un libro e questi cuscini che sono fatti apposta per fare determinati tipi di pratiche che faccio io con lo yoga, si può essere, puoi anche prendere dei cuscini, quelli a casa, magari quello in cui nel salotto, oppure quello che poi lo metti anche per dormire, ma per cercare di dare una facilitazione nell'eseguire questa posizione. Ok? Andiamo. Allora, mi metto prima seduto sopra i talloni per ora, ok? Prendo la corda o la cintura, devo passare tutto e sfilarlo su tutto. Se poi non ce l'hai non è un problema, fai quello che ho detto prima. Allora, prendo la corda e dovrai mettere in una maniera tale che poi le ginocchia non vadano e non si aprono mentre poi andrò indietro. E quindi tengo qua ferme le gambe, quindi al di sopra delle ginocchia, circa 10 cm sopra le ginocchia. Ok, potrei stringere di più, quindi tenere sempre di più le ginocchia più unite, oppure come le anche. Utilizzerò esattamente come le anche, poi potresti cambiare un po' di più o un po' di meno. Allora, prendo il polpaccio, in questo caso il sinistro, con il pollice sinistro, ruoto verso l'esterno e la coscia sinistra con la mano destra tiro all'interno. Con il pollice sinistro premo esattamente in mezzo ai gemelli, quindi il polpaccio, premo e lascio scorrere e faccio esattamente la stessa cosa dall'altra parte. Quindi ho la possibilità di scendere di più. Chi non riesce a sedersi, quindi se tu non riesci a sederti a terra come sono io adesso, si può mettere un cuscino oppure un mattoncino sotto le natiche. Allora, io dovrò avvicinarmi ai cuscini, ok? Lasciare i piedi, gli alluci all'esterno e piano piano scendere. Dovrebbe esattamente avvolgere tutta la mia colonna vertebrale. Il mattoncino e sto qua in questa posizione per ora, per cercare di soltanto di smollare un po' le cosce. Se per caso non ce la fai ancora in questa maniera, dovresti esattamente mettere più cuscini. L'importante è non andare troppo su col mento in alto. Qui adesso le braccia possono essere stese indietro o semplicemente prendi i gomiti e vado dietro con le braccia. Allora, io in questa posizione sono abbastanza confortevole, per cui potrei anche togliere un cuscino e il mattoncino, ok?
tolgo uno e l'altro e vado giù in basso. Appoggio un po' di più verso la zona toracica piuttosto che tratto lombare. E le braccia. E vengo su in alto. Anche in questa posizione mi sento abbastanza confortevole, per cui tolgo di nuovo un altro cuscino, per cui potrai fare esattamente questi cambiamenti piano piano, vedi esattamente qual è il punto in cui riesci a starci. Non so, adesso sono stato 30 secondi, puoi starci esattamente un po' di più, 1 minuto, 2 minuti, ok? E vado giù in basso. Qui adesso mi sta beccando sull'osso sacro, quindi appoggio un po' sempre verso il torace. E vengo su in alto. Bene, allora. Ok, adesso spostiamo l'attrezzatura e vado a fare la prossima posizione, che è Janu Sirsasana. Allora, ok, un attimo che adesso tanto tempo con le ginocchia flesse, sbatto un po' le ginocchia, muovo i piedi e le caviglie, ok, bene, muovo i piedi perché sono stati comunque fermi per un po' di tempo, è giusto comunque muoverli. Allora, il Janu Sirsasana è una posizione sempre a terra con una gamba e poi l'altra e quindi di conseguenza l'altra gamba sarà raccolta verso il bacino. Allora, comincio con la gamba destra estesa e il piede sinistro verso l'inguine destra, ok? Non porto di qua, ma porto esattamente verso il bacino. Allora, si potrebbe anche fare in questa maniera, portare i piedi più lontano da me, perché in tante volte, tanti quelli che soffrono magari di ginocchio, ma soprattutto sui menischi, questa posizione è già complicata, ok? Per il ginocchio. Oppure chi non ha questa flessibilità sulle anche, in questo caso l'anca sinistra, magari non è tanto la flessibilità, ma è una riduzione di mobilità articolare. Allora magari potrei prendere il mattoncino e metterlo, ecco, sotto il ginocchio, sotto la gamba, per facilitare poi il mio tronco e il mio braccio che deve andare in quella direzione. Le mie braccia, no? Perché poi dopo saranno tutte e due. Allora, io faccio senza il mattoncino, devi vedere te se per caso dovrai portare il piede più lontano del bacino
oppure mettere un mattoncino sotto il ginocchio, sotto la gamba. Allora, metto il piede, giro bene il piede se riesce, proprio quasi come se dovesse mettere il collo del piede a terra, quindi il tallone sinistro viene verso l'alto e sono esattamente in apertura, per cui se io devo andare verso destra, lo vedi già che devo spostare il tronco verso il piede, quindi c'è già una piccola torsione. Okay? Il bacino e la gamba sinistra che rimane esattamente dall'altra parte mi obbliga esattamente a muovermi il tronco in quella direzione, senza alzare ovviamente il bacino. Allora, mi metto in questa posizione, quindi già c'è una torsione, ok? Allora, metto la mano destra accanto al ginocchio destro e con il braccio sinistro vado in alto e in avanti per prendere il taglio esterno del piede destro. Allora, se per caso non ce la fai, sarà esattamente questa la posizione da cominciare esattamente di andare in quella direzione. Vediamo, sul braccio, inspiro su, espiro, là in avanti. Ok, quindi c'è tutta un'estensione di questo fianco. Porto il respiro in questo fianco, non porto in basso, non mi porto in alto, ma porto verso l'alto. Allora. In alto. Tengo bene la gamba destra. Mano destra più avanti. E vengo su. Facciamo dall'altra parte, ok? Ok. Allora, questa gamba qua so già che devo mettere un pezzettino più in avanti perché ho una difficoltà su questo ginocchio, perché sono stato operato qualche anno fa, ok? Quindi non sono perfetto, non sono perfetto. Un insegnante non perfetto, ragazzi, wow! Ok, allora vado nella direzione, cioè il tronco si gira in direzione al piede, il ginocchio rimane, sul braccio destro, mano sinistra, inspiro, espiro e aggancio. È abbastanza difficile anche per me questa posizione. Allora, anche in questa posizione c'è proprio un ossicino qua dal mio piede che mi dà molto fastidio con l'appoggio del tappetino, per cui certe volte devo mettere anche un spessorino sotto proprio dove c'è la caviglia, tra la caviglia e l'avampiedi. Comunque, vabbè, sono rimasto poco nella posizione, tanto per dare esattamente le indicazioni in quale direzione dovevo andare e come lo vedremo esattamente in un prossimo video, una prossima video lezione. L'abbiamo fatto andando verso destra e andando verso sinistra, ricordando che non c'è la necessità di tirare o di spingere o di fare non so che cosa, andare comunque con la testa sul ginocchio, non c'è bisogno.
quindi si fa esattamente passo dopo passo gradualmente, quindi si potrebbe esattamente fermare con la mano al ginocchio e stop di fare comunque la torsione. Bene, ci vediamo lungo le strade.